è la serata per un grande uomo, uno scozzese del Friuli che è Giles Watson, e siamo qua per lui, e quindi lui non avrebbe voluto una roba noiosa né una roba retorica, e quindi sono sicuro che riusciremo a fare questa cosa, vero Grazia? Dov'è? Sì, sono qua. Ok, più tranquilla, però adesso aspettiamo, giusto? Eh sì, dobbiamo aspettare le 6:30, 2 minuti e... Però nulla vieta che io magari usi questi 2 minuti e dica qualcosa che poi continuerò dopo. Allora, in attesa, quindi qualcuno sa, non voglio pubblicizzare un programma televisivo, però tra poco io riprenderò su Rai 3 L'erba dei vicini, e facendo la televisione ho imparato una roba interessantissima. Cos'è l'anteprima? Qualcuno di voi sa cos'è l'anteprima televisiva? Io l'ho scoperto. Allora, funziona così, che l'Auditel misura un programma. Allora, siccome magari arrivando dalla pubblicità l'ascolti di tutti i programmi sono bassi, e poi se il programma è buono si alzano, allora per non abbassare il dato del programma c'è questo giochino per cui i programmi vengono o spacchettati o c'è l'anteprima, cioè i primi minuti, vedete c'è una scrittina, la qualche anteprima, vuol dire che non conta nel programma per gli ascolti. Gli ascolti cominciano dopo. Io per esempio mi hanno detto no, tu devi fare 4 minuti, tanto non contano. Sono in prima serata in televisione, non contano, no, non contano. Allora noi stiamo facendo l'anteprima, non conta. Dopo, tutto comincia dopo, adesso bisogna far passare 4 minuti. E questa cosa l'ho scoperta. Tra l'altro ci sono dei programmi addirittura che la domenica pomeriggio, per esempio, avete notato che cambiano i nomi? Mi sembra che Domenica Live, che lo conoscete, è un programma di altissimo giornalismo dove il nostro Presidente del Consiglio è andato a discutere del nostro futuro in Nord Africa con Barbara D'Urso, ma comunque nel programma è spacchettato questo come altri programmi, in tanti cambiano nome, magari ci chiama sta arrivando buona nome, non so, perché così producono tanti piccoli ascolti. E quando, ma non vale solo per Domenica Live, lo fanno in molti programmi, soprattutto i grandi contenitori, li spacchettano e vendono raccontano il dato migliore. È come se, per esempio, qua vediamo i vini Felluga, un esempio. Loro hanno tanti vini e ce n'è uno che magari quello che vende di più, citano quel dato per tutti. Voi non lo farete, no, non lo fate. Tu sai che l'Emilia ha già fatto discutere. Poi lo vediamo. Allora, intanto che in arrivo volevo raccontarvi un attimo, ma questa è l'anteprima, non conta, giusto? Potete dire che volete, alzarvi, mettevi il dito nel naso, non conta. Allora, volevo spiegarvi come poi quando toccherà a me, dopo, quando io poi salgo dovete salutarvi come se mi vedeste la prima volta. No, però Severnini, l'abbiamo visto a Trieste, l'ho visto a Udine, invecchiato però. Come se fosse tutto da capo. No, allora, dicevo una cosa pratica, così evitiamo dopo. La mia idea sarebbe questa. Quella è la mia sediolina, queste sono le seggiole dei veri protagonisti, che sono gli amici, i colleghi, le persone che hanno avuto la gioia e il privilegio di lavorare con un uomo buono, con un grande professionista e con un innamorato di questa terra come era il nostro amico Giles. Allora, io farò il mio lavoro, gli darò il benvenuto, chiederò 2 cose, ma io sto qua, o al massimo seduto lì. Queste 2 sedie e questi 2 microfoni lo dico per le persone che interverranno e che presenterò una per volta e poi racconterò. Quindi chi arriva si siederà lì e io starò qua, perché i protagonisti siete voi. E quindi questa è l'organizzazione. Quello che faremo, io lo dico addirittura, vediamo. Allora, questa è l'anteprima, non conta. No. Allora, avevamo un audio di quando Giles solo lui riusciva a fare certe robe, cioè un prendere un aereo, non solo venire qui, ma questo sono 3 ore e mezza di macchine, prendere un aereo e andare fino a San Diego per un convegno in cui era un autore e il suo traduttore insieme spiegavano come lavorare. Siamo stati i più bravi di tutto il convegno internazionale di San Diego, per merito di Giles, che era anche un attore segretamente, come quasi tutti gli inglesi e gli scozzesi, sotto sotto sono dei grandi attori.
Adesso sta facendo queste sceneggiate sul referendum, speriamo che siano seri e rimangano con noi. Va bene, allora c'era questo bellissimo audio, però come gli audio dei convegni l'ho ascoltato, era comunque un po', e poi abbiamo un problema tecnico anche in televisione, capita. Ma tanto adesso l'anteprima non conta, come se loro non lo sapessero. Abbiamo visto che non riusciamo a trasmetterlo e allora vi racconterò io brevemente, sarà la mia introduzione, perché di fatto ho raccontato al pubblico, ce n'era parecchio, il modo rocambolesco e bellissimo e avventuroso e romantico e unico in cui io e Giles ci siamo incontrati e sentiti all'inizio del 1990 e poi 26 anni dopo siamo qua a raccontare questa cosa, e non sarebbe accaduto se non fosse stato per una lettera arrivata a casa mia e partita da Udine, e abbiamo raccontato questa cosa. Poi vorrei provare a leggere, ma non io, che sono l'autore, ma a chiedere a due ragazze, e quindi le ringrazio finora, saranno Sara, che è bilingue, quindi leggerà l'inglese, e Francesca, che è italiana e leggerà l'italiano. Leggiamo un passo da un mio libro, adesso scegliamo quale, ma forse La testa degli italiani, che grazie alla traduzione di Giles, poi lo spiegherà, è diventato un best seller negli Stati Uniti, un New York Times best seller. Vi assicuro che per un italiano di Crema diventare un best seller dai primi 10 del New York Times è come andare a piedi al Tarvisio all'indietro, ubriachi alle mezzanotte. E quindi leggiamo perché voglio che voi capiate, non se io so scrivere o no, non è quello il punto, ma quant'era bravo Giles. E poi vi spiegherò anche un po' tecnicamente perché aveva l'X Factor. Questa è la cosa, in tutti i mestieri c'è qualcuno che ha l'X Factor, perché se uno non ce l'ha arriva fino a un certo punto, ma lui ce l'aveva, e vorrei capiste dalla traduzione, quando sentirete la traduzione letta da Sara lo capirete. Poi voglio intervistare, anche perché è un modo di ringraziarla, perché Grazia, che è qua, e io volevo, non chiedo mai applausi, ma uno se lo merita veramente. Non l'ho fatto l'anteprima, grazie. Sì. Poi dopo comincia, quando arriva dite che io smetto, però sta qua. È arrivato il sindaco? Benissimo, l'anteprima continua. Noi andiamo anche di anteprima, come la gente va di antipasti e poi dice vuoi il primo? Dice guarda, abbiamo dato antipasti, qualcosa sono le cose migliori degli antipasti. Allora avvertitemi perché non stia qui a aspettare. Non è fuori, ma sta chiuso fuori, il vice sindaco, perché l'ho conosciuto, anche simpatico oltretutto, e sono ben contento che quando arriva. Comunque andiamo avanti, anteprima tanto. Allora, Grazia, che ha ricevuto doverosamente, l'ho messo subito in apertura perché ti conosco, ti andava bene qua. Grazia giustamente mi ricorda quanto era bravo anche a tradurre il giornalismo. Il Corriere compie in questi giorni 140 anni, sono state dette molte cose, scritte molte cose. Io non so se il Corriere abbia mai avuto un traduttore così bravo dall'inglese. Certo, sono stato io a dire, poi vi racconterò cosa è successo e perché, ma non è che l'ho imposto, mi ringraziano ancora adesso che sia arrivato lui. Quindi non era solo bravo a tradurre i libri, ma era bravo anche a tradurre al volo, perché lì occorre una rapidità legata ai fatti, il lavoro giornalistico in quello che rimane per adesso vediamo con la fusione come andrà, ma per adesso il primo quotidiano d'Italia. Quindi, e ne parliamo con Grazia, perché sono degli aneddoti carini della passione, un po' smoccolava e un po' si divertiva questa sfida del quotidiano. Poi, ma breve, sarà tutto divertente, impareremo tante cose. Poi parliamo di Giles, del viaggiatore, del gastronomo, dell'amante dello slow food, e ne parleremo con Giulio Colombo e con Michela Scibiglia, e poi ci racconteranno perché. E poi parliamo di vini, naturalmente, ci daranno una mano Angela Arnone, Richard Baudin, e poi Alessandra Dorigo, Elda Felluga, e ne parliamo, ma sarà tutto veloce, perché questo
Giles detestava le robe lunghe, quindi proprio non era il suo. E poi abbiamo finito. Quindi sarà un modo di ricordare, io farò un po' da maestro di cerimonie, i diversi talenti di una persona speciale. La sua specialità naturalmente non era essere bravo in tutte queste cose, però tradurre opere letterarie o narrative, tradurre i giornali, essere così bravo a tradurre. Io dico sempre, mi chiede, ma il tuo traduttore, ho letto la traduzione, è fantastica, ma non i miei colleghi scritto, ma non lavorerebbe anche per me? Guarda, chiediglielo, però secondo me lui traduce soltanto il sottoscritto, anzi nell'ordine: vino bianco, colli orientali, collio e il sottoscritto. Il resto con Coso Regà avrebbe potuto guadagnare 10 volte tanto se avesse voluto, ma era troppo preciso e non gli piaceva tirare via le cose. Benissimo, l'anteprima? Continua, benissimo. Allora, sempre nell'anteprima che non conta, ed è l'anteprima, facciamo una cosa. L'ultimo, questa non è, lo ripeto per la terza volta, poi basta, non è la presentazione di un libro, non riesco a farne perché al teatro che ho appena finito, qualcuno è venuto a vedermi a Trieste, a Pordenone, a Gradisca, e quindi qualcuno sa che ho fatto pure l'attore nell'ultimo anno e mezzo, 2, quindi tra teatro, televisione, le presentazioni dei libri quest'anno ho dovuto rinunciare. Ma un libro, il mio 16° in 26 anni, è uscito a novembre, si chiama Signori si cambia, ed è dedicato, grazie a Non distrarti che tocca a te, ma porca miseria, vabbè che l'anteprima, la lasci, signore, dopo riprendiamo, adesso c'è un momento in cui, scherzo, tutto questo è molto Watson, va benissimo, mi piace molto. Allora, il libro, quindi non è per dire a voi, ma è doveroso e le arriva, lei lo sapeva e tutto, ma adesso già con dedica scritta, questo libro è dedicato, sta finendo l'anteprima, andiamo benissimo, però adesso lei assiste. Assolutamente sì. E allora,